C'era una volta un bambino con gli occhi pieni di stelle e il cuore pieno di passione per il calcio. Fin da piccolo sentiva vibrare l'energia delle partite del Milan, come se il rosso e il nero fossero stati dipinti direttamente nel suo cuore. La passione del piccolo rosso-nero per il calcio era un dono prezioso che aveva ricevuto da suo papà. Quel bambino, indossando la maglia del Milan, cercava di raccontare le gesta leggendari di Maldini, di Van Basten e di tutti i grandi campioni che hanno scritto la storia del club rosso-nero. Nel passare degli anni la sua passione per il Milan non faceva che aumentare. Ogni partita era una nuova avventura, un'emozione che batteva forte nel suo petto. Ed insieme al suo papà, il nostro fratellino rosso-nero imparava il valore della dedizione, della lealtà e della speranza che ha solo il calcio esaltare. Le vittorie del Milan sono momenti di gioia indescrivibile, momenti in cui il mondo sembra fermarsi per celebrare i colori rosso-neri. E le delusioni, quelle sconfitte amare che fanno male al cuore, sono una prova che fortifica ancora di più il loro legame, ricordando loro che il calcio è fatto di alte e di bassi, ma che la fede e la passione restano imutate. Il piccolo tifoso è diventato un diavolo rosso-nero. La mia partita era un'opportunità per riprendere il suo amore per i colori rosso-neri. In lui non c'è la stessa fiamma che ha in una sua quadra, una fiamma che nessuna sconfitta può spendere, una fiamma che articola l'intensità di un mistero. Anche quando la squadra attraversa momenti difficili, padre e figlio non smettano mai di credere nel Milan, perché sanno che la vera forza di un tifoso presiede nella loro fede incondizionata. Con loro sorrisi fieri e dei loro occhi brillanti di emozione, sono pronti a condividere ogni vittoria che mi sconfitta, sognando sempre ad occhi aperti comunque vada. E così, la storia del Milan continua a scriversi, pagina dopo pagina, padre e figlio come testimoni privilegiati di un amore che non conosce confini, un amore che viene in cuore in tutti i veri risultati. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.